Profezia 66, La crona del lago I cammelli son bestie maledette, guardano tutto con ghigno malvagio, mentre viaggiano col maligno sopra seduto comodo tra le loro gobbe. Illo si toglie caccole dal naso, le getta alla folla come pepite d'oro e sterco che non le puoi mangiare o farci sigarette da fumare. Ho provato a passare per la crona in groppa una minuscola giraffa e la speranza se si rattrappita da farmi erede del regno dei topi. Oc vidi.